Quanto? 48 euro Vado a prendere i soldi al banco? Allora, Marcella Pella, più ci si apresce Ma che ha fatto? DI TUTTO Voi dovete tutto a noi italiani Che se a Colombo quel giorno noi si impallavano a navigatori Voi stavate ancora a cacciare cinghiali che le c'erbottane Sono il fratello del mio brother Please, come in Eh, cammini, se a me apri, cammini, se no non entri Siamo uguali, spicci, kid Fatta abbracciare Figlia, fermo lì Who's this guy? Ecco, ci mancava l'avatar Ma non sei Shhh, ma la piano Era un uomo bellissimo Era? Ha schiacciato? Ripetemi, sir Bucatini alla matriciana Bucatini alla matriciana? Sì, vabbè Yes, here we can Ah, Marì, ma che c'è? Non vasi i Minions? Sa che? Non so che, sto chiedendo a te, che è? Fatta abbracciare Sì, vabbè, ma tanto... Sì, i soldi non fanno la felicità Appunto Figure di libidi Ma che te lo dico a fare a te, certe cose? Ma fatti il tag, gesto Ma che bravo che sei Eh, lo so Cos'è, ti piace il barbaro? Mi è partito l'ormone A un certo punto della festa la toga va tolta Oh, ah, sei cercata Davanti a una faraona Non mica posso fare la figura del facciano E ricordate After Bucatini Little Shoes E che cos'è? La scarpetta Come dire, non sai inglese?